Si è svolta a Realmonte la prima edizione della Sagra Bella Sicilia 2023. Realmonte è stata nominata Città dell'Olio. Conoscere e valorizzare i prodotti agroalimentari di Realmonte, l'olio, il vino e le peculiarità, l'identità gastronomica e le pietanze, promuovendo percorsi turistici che hanno coinvolto i visitatori in esperienze immersive tra coltivazioni, degustazioni e bellezze paesaggistiche. Continua Costa Bianca 2023 con una sagra, ecco la prima, siamo alla prima edizione, Beggia Sicilia, che l'amministrazione ha promosso chiedendo la collaborazione delle associazioni presenti sul territorio, la Proloco, ma anche la partecipazione di imprenditori, di persone insomma, che scommettono ogni giorno su questo territorio e ci credono, grazie ai quali abbiamo ottenuto questa sera anche la bandiera dell'olio, per cui siamo comune che si vanta di questa specialità, ecco, di questo olio che arriva come lavorazione dai greci e che ancora oggi viene prodotto a Realmonte, oltre ai vini, oltre alle pietanze PAT, che sono pietanze tipiche riconosciute dall'assessorato regionale. Quindi cosa dire? Noi siamo ancora e continuiamo a percorrere quella via meravigliosa che è la via della bellezza, attraverso una promozione costante di Realmonte, che non è solamente la città della Scala dei Turchi, è sicuramente la città che ospita questo monumento meraviglioso, naturale, candidato a diventare bene UNESCO, che a settembre verrà acquisito definitivamente dal Comune, ma che ha anche cultura e tradizione di secoli, che viene da lontano, che parte prevalentemente agricola, da una vocazione prevalentemente agricola e oggi diventa a doppio binario, agricola e turistica, però di un turismo di qualità esperienziale, dove si può vivere la bellezza ma assaporare i sapori di una Sicilia antica. Quindi come sindaco del comune di Realmonte non posso che manifestare tutta la mia soddisfazione e ringraziare la Proloco, tutte le associazioni presenti, gli imprenditori, Alfonso Farrugia che ha portato avanti con il comune di Realmonte questo progetto che oggi ci fa diventare anche città dell'olio riconosciuta, e tutti coloro che hanno partecipato. Allora, abbiamo organizzato a Realmonte la Sagra Beggia Sicilia in modo per mettere insieme alle bellezze del nostro territorio, quindi alla balneazione, alla natura, anche i prodotti agroalimentari. La buona gastronomia realmontese con le sue pietanze tipiche già riconosciute dal Ministero, quindi che fanno parte degli elenchi dei patti come cugiruni, mugliolati, ecco, e tante dei due dolci tipici. Diciamo che c'è una certa attenzione da parte di Realmonte e dei realmontesi verso la tipicità della sua gastronomia che deriva un po' da quella che è la cultura della società contadina, perché Realmonte è il paese conosciuto per la Scala dei Turchi, conosciuto per il mare, ma in passato non aveva una marineria come adesso non ha una marineria, per cui l'alimentazione era a base di prodotti dell'agricoltura. È importante, soprattutto in questo momento in cui si parla di cultura o della città della cultura, Agrigento città della cultura, integrare al prodotto culturale e in particolare a ciò che ha Agrigento, e quando parliamo di Agrigento parliamo soprattutto della Valle dei Templi, la gastronomia e la tipicità agroalimentare del territorio del Realmonte. Per cui siamo orgogliosi di portare avanti questa iniziativa, speriamo di poter crescere nel tempo e ci auguriamo che i ristoratori, gli esercenti del Realmonte facciano tesoro in particolare di ciò che in questo momento è soltanto il frutto del lavoro di alcuni appassionati.
Allora, Realmonte riveste negli ultimi anni ha rivestito una grande importanza dal punto di vista olivicolo. Ci siamo accorti, anche grazie a tutte le aziende presenti nel territorio, che stanno ultimamente crescendo in maniera veramente esponenziale, soprattutto dal punto di vista qualitativo ma anche dal punto di vista quantitativo, quindi grandi quantità di olio prodotte a Realmonte in questo territorio meraviglioso. Ultimamente appunto abbiamo avuto numerosi riconoscimenti a livello regionale e quindi l'entrata nell'associazione italiana importantissima delle città dell'olio, assieme a diverse anche altre città, comuni siciliani della provincia e non solo, ci consente di abbinare anche il discorso della produzione al discorso turistico, quindi venire a Realmonte non solo per la Scala dei Turchi ma anche per venire a vedere le nostre grandi potenzialità enogastronomiche. Le cultivar più importanti qua della zona naturalmente in linea di massima sono quelle che ci sono un po' ovunque in Sicilia, anche se la biancolilla e la nocellara del Belice sono quelle per le quali appunto il nostro olio assume delle caratteristiche particolari, per le quali appunto riveste una grandissima importanza qualitativa a livello regionale. Non per questo abbiamo ottenuto il terzo posto assoluto al Morgantino, un importantissimo concorso a livello regionale, terzi assoluti in tutta la Sicilia, grazie soprattutto quindi all'importanza e alle peculiarità ambientali e territoriali del territorio appunto realmontino.